Come? E' dove mi fermo un po' e penso che ci posso rimanere per sempre. L'acqua si alza di marea e mai di ombra. La brevità del tempo la raccolgo nella lentezza, a piene mani, come a bere nella sette finita. Il silenzio è questa quiete che si riverbera nella cenere di ogni buio che guarda e di ogni cercava, negli occhi e dietro. Qui e dove posso finalmente svelare il dubbio degli affetti che mi portano il cuore e l'indecisione del gabbiano non sa mai se il suo volo è di terra o è di mare.